Buongiorno e buonasera ragazzi e ragazze Io sono Tinto93 E oggi giocheremo alla Tintocraft Eccoci entrati Sfatemi abbassare i volumi Nello scorso episodio della Tintocraft Abbiamo fatto il design per portale Grazie per l'elmetto in maglia metallica Quella festa dei mostri Creeper Lo pesco No perché l'ho fatto Sono scemo Fatemi saltare in aria Non mi sono fatto praticamente un cuore Tu chi sei? La carne marcia la posso dare al mio cane Chi è? Chi è stato? Oddio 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 Che cavolo è? Fantasmi Venite a prendermi Venite su Venite se avete il coraggio State là Non fate scherzi Andiamo Ma io c'ero una sella per questo cavallo Tolgo questo se no da fastidio Sella Sella No Comunque il mio ventare è pieno Una perla dell'ender Un'ender perla Ah Gli piace Come fa a piacergli Lui si chiama Willy Willy il cagnolini L'ho messo dentro la sua cucchetta Dormiamo adesso Usciamo E andiamo nel nether Sempre nel nether Sempre Oh Tappeti Non puoi uscire dall'acqua Se no Ti fai la bua Ma da dove è uscito questo zombie villico? Oddio Mi sta Mi sta nominando Buttiamoci nella mischia E ammazziamoli Ok Andiamo Io stop un attimo il video Per cercare una sella Al mio cavallo A un cavallo E lo prendo Cerco una sella A un guinzaglio Per prenderlo Però rimetterò un bel po' E taglio quindi Ok ragazzi Ho trovato il mio cavallo Ho trovato pure un guinzaglio E una bardatura Dopo E però ci ho messo un po' Ho esplorato due dungeon Cavallo Come cavallo è morto Chi è morto? Chi è morto? No E ora è loro? Ho trovato pure tante mille Voi le volete? Fai di diventare grandi Fai a diventare grandi Ci ho messo pure un po' Per far prendere queste mille Oh ma quanto cresce? Ecco sta con lui Vediamo se c'è pure un ciuco Le vuole le mele lui? Si vuole No No Andiamo a mettere a posto le mele Che non mi servono a nulla A per adesso Potrei farmi le mele dorate Metti tutto Qua nella cassa Adesso andiamo nel nether E i jeb Lui è jeb È jeb di pdp Tra un po' cado Tra un po' cado Tre Due Ci sta No Non cadere Non cadere Enderman Ti guardo negli occhi Ma è cattivo? L'ho fatto in cattivile Credo E ora Io non so combattere Enderman In Minecraft Per Televono Oddio È incazzatissimo Con me Mi vuoi male Tu Posso Non Non tengo oro Come faccio ad avere l'oro? Come faccio ad avere l'oro? Per scommerciare Qua che avevo messo? Le mie gesuia L'enderman Comunque Mi sono scusato Con l'enderman Perché non sta più venendo E non ho capito Perché Ritorniamone C'era a casa Perché è stata proprio Una brutta esperienza Di ritornare Nel Nether Mangia un po' E sta laggando Non so perché Ma io non ho capito A che serve Sto Campo da falo Sotto il nido D'api Si arrabbiano tutti? No Non si sono arrabbiate Ah Ho capito Così non si arrabbiano Se metto il campo da falo Qua un gruppo Che non mi serve In realtà No Lui viene qua A ammazzare La mia pecora Quindi Signor lupacchiotto Oh E' scompasso il lupo Cosa? Qua Si è fatto tantissimo Grano Guarda che Mitragliace di grano Sto campo Poi il prossimo episodio Giocheremo A Piggy Che io Ho sbloccato Una nuova skin Quella là Del padre Che è molto bella Perché fa 42 di grano 42 di grano Non male Perché ho buttato Le mie cordicelle Che presto Mi serviranno Per fare L'arco Oh ma questo è già cresciuto Che bug Oddio Come ha fatto a crescere In un secondo E l'avete visto? Oddio L'avete visto? Cosa è successo? Poi mettiamo tutto Nel Compositore Nel Nel barille No Nel come si chiama Nel Oh Pure questo Che bug What? Adesso facciamo C'è lui Perché mi sta Molto simpatico Andiamo Cavallino All'exploration Però Togliamoci lo scudo Perché fa pena Vederci Quello scudo No Perché lo picchio Non sono abituato Io di solito Premo un pulsante A caso Su la nintendo Guardate che bello Guardate quanto Va veloce Questo è come salta Brody riesce a saltare Non riesce a saltare Due blocchi Vediamo Se un mostro Riesce A tenere La mia velocità Ehi mostro Ehi mostro Mestro Mestro Mostri Che cosa ho detto? Boh Guardate che bel cavallo Adesso Taglio E gli do un nome Gli voglio dare il nome No Va via Brutto scheletro Oh ma È il party Degli scheletri Non mi riuscite a prendere Esco L'altro giocchiccio In modo Che succede Oh Oh Due Da Ragnone Oh mi ha dato due cordè Torniamoci a casa Correte Tutte Sono qua Che moriamo male Oddio Oddio No È troppo pieno di mostri Distrutto Distrutto Clipper Allontaniamolo Da qui Facciamolo qua Qua posiamo il cavallo E ci facciamo esplodere Non noi No cavallo Non mi seguire C'è morto il cavallo Adesso voglio sto asino Però Non far saltare Il brinale All'asino Ti prego L'asino Ci vuole Ti prego Dimmi che ci vuoi Dimmi che ci vuoi Dimmi che ci vuoi Ci vuoi Ci vuoi Ci vuoi Dai Ci vuoi Ho del pane in mano Ti piace il pane A te Allora Sei mio amico Sei mio amico Tieni Ok Ho preso l'asino Adesso No Mi è morto Il cavallo Nemmeno un'ora L'ho tenuto Nemmeno dieci minuti Perché ho lanciato Il guinzaio Ma sono scemo Perché l'ho fatto Andare vicino A quel creeper Stai qua Il titolo Si chiamerà Prendiamo Prendiamo un cavallo E poi ci muore Dopo dieci minuti Anzi Prendiamo un asino Su minecraft Ti odio creeper Che ho fatto saltare In aria Il mio cavallo Questi sono I sveresti Va bene ragazzi Per oggi è tutto E un triste saluto Vi accompagno Tinto Ciao Amai Isto Non è Che è un'asino Che è un'asino Che è un'asino Che è un'asino Grazie a tutti.